Ciao ragazzi e bentornati sul canale. Oggi sono veramente felice di presentarvi la nuova Keystep di Arturia, strumento di generazione di sequenze e arpeggi che è stato portato ad un nuovo livello grazie anche all'introduzione di nuove funzionalità che trovo veramente estremamente interessanti. Ma andiamo con ordine. Intanto il pannello superiore si presenta con un nuovo layout molto più pulito rispetto alla versione precedente, che presenta dei tasti retro illuminati e soprattutto un nuovo monitor, cosa che nella versione precedente non c'era, che ci permette di andare a modificare tutti i parametri della macchina. Tra l'altro è estremamente leggibile, cosa che io gradisco particolarmente, oltre che ci dà la possibilità di vedere intanto quello che succede e andare a modificare ogni singola funzione della macchina in modo semplice e veloce. Quali sono però le novità oltre al monitor, questo knob che ci permette appunto di navigare tra i menu, tra l'altro è cliccabile? Le novità sono soprattutto a livello interno, perché la macchina questa volta ci presenta una nuova funzione chiamata Mutate, che cosa fa? Attraverso un algoritmo di intelligenza artificiale va a modificare, a proporci delle alternative rispetto alle sequenze che andiamo a registrare. Questo è, diciamo, una fonte, come dire, di nuovi stimoli, no? All'interno del nostro workflow, perché ci permette appunto di avere delle variazioni sul tema, diciamo così. Ogni tasto poi ha una, come possiamo vedere, una seconda funzione che è raggiungibile semplicemente tramite il tasto Shift. Quindi se io dovessi decidere ad esempio di modificare il canale MIDI, basta semplicemente usare la combinazione Shift più Stop, quindi MIDI channel, e vado a cambiare tranquillamente il mio canale MIDI in una maniera estremamente semplice e intuitiva. Detto questo, andiamo a esaminare il pannello posteriore, che presenta uscite e ingressi su standard MIDI DIN, sincronizzazione tramite cavo TRS da 3 pollici e mezzo, un ingresso per pedale che possiamo decidere se sia un pedale di sostegno o un pedale di espressione, e controlli CV, oltre che anche il tasto di accensione e spegnimento. Questo ci permette di decidere noi quando effettivamente la macchina deve essere accesa o spenta, a differenza magari di altri strumenti che si accendono a prescindere. Andiamo a vedere le funzioni principali della macchina. Intanto la funzione di sequencer, quindi adesso mi seleziono il banco 4, sequenza 1, nel caso ci fosse già qualcosa me la cancello, anche il preset 2, il preset 3, il preset 4. Ok, quindi a questo punto avrò 4 pattern liberi e sfruttabili per registrare quello che mi serve. Prima cosa, scegliamo la lunghezza della nostra sequenza, in questo caso è 16 step, che mi può anche star bene, e andiamo a sentire un attimino come lo strumento si comporta. È molto semplice, abbiamo la possibilità di registrare step by step, quindi ad esempio molto semplice, e abbiamo la possibilità anche di tornare indietro, quindi nel caso in cui la sequenza non ci piaccia facciamo undo e la macchina torna, insomma, alla situazione precedente, che nel mio caso era con una sequenza praticamente vuota. Andiamo adesso a vedere come è possibile modificare le pattern delle sequenze, quindi avere diversi pattern e passare da uno all'altro in una maniera estremamente semplice. Quindi andiamo a selezionare il pattern 2, anzi 5, visto che quello precedente era il 4, e adesso registriamo una nuova sequenza. Ok,
Passiamo a quella precedente. Di nuovo quella successiva. E adesso andiamo a modificare il gate. L'ottava. Divisione temporale. Oppure terzinato. Puntato. Quindi, come potete vedere, abbiamo anche la possibilità di utilizzare diversi rate, quindi diverse divisioni temporali, per ogni singolo sequenza, pattern, in questo caso di sequenza. Volendo posso salvare la mia sequenza semplicemente con Shift più sequenza, quindi mi chiede dove la voglio salvare, diciamo che va bene la 5, ok, e sono a posto. Andiamo a vedere la funzione di arpeggiatore. Qui la situazione è più gestibile nella misura in cui è tutto presente sulla keybed, praticamente appena sopra, no? Quindi abbiamo l'arpeggiatore in up and down, insomma random piuttosto che in ordine rispetto alla nostra, come dire, esecuzione. Quindi tutto molto semplice, tutto molto immediato e tutto estremamente visibile da pannello. Quindi andiamo a vedere un attimino di impostare la divisione temporale in ottavi, ci sta bene, e andiamo a impostare l'ARP mode in modalità up. Mettiamo anche l'hold. Ok, quindi perfetto, molto semplice. Cambiamo in down, up and down con 2 ottave. Andiamo in divisione temporale in sedicesimi, random, quindi tutto estremamente veloce, tutto estremamente semplice, tutto immediato e tra l'altro estremamente interessante perché permette appunto delle modifiche in tempo reale della nostra esecuzione, cosa che apprezzo particolarmente. Ma andiamo alla funzione più interessante, che è appunto la funzione mutate. Come detto, fa utilizzo di un algoritmo di intelligenza artificiale per modificare quello che noi andiamo a scrivere praticamente nella nostra sequenza. Quindi torniamo alla modalità di sequenziatore e andiamo sempre banco 1, sequenza 1 e andiamo a cancellare le prime 2, diciamo così, che adesso mi servono queste 2. Attiviamo, registriamo una nostra sequenza, diciamo anche la lunghezza, così magari un po' troppo, mettiamo 16 step, ok, 16 step ci può andare bene, e registriamo quello che vogliamo, che ci viene in mente, ok, e andiamo. Perfetto, adesso con mutate abbiamo questa simpatica grafica. Non ci piace? È sempre diversa? Non ci piace?
copiarla? No, questa ci piace. Quindi, come potete vedere, attraverso la pressione, insomma, della tasto mutate abbiamo questa simpatica grafica che è un DNA praticamente, e la macchina automaticamente va a modificare quella che è poi la sequenza che io ho scritto precedentemente in vari modi. Quindi questo ci dà un enorme aiuto, soprattutto sotto il profilo della varietà, insomma, di possibilità che possiamo avere in un secondo, poi tra l'altro. Quindi cambiamo. Ecco qua, quindi abbiamo visto quello che questa funzione di mutate ci restituisce. Chiaramente, se poi vogliamo tornare indietro, è semplicissimo, basta shift e premere nuovamente il tasto mutate, che in questo caso è reset, e torna alla, diciamo, sequenza che abbiamo scritto in precedenza. Sentiamo anche l'aftertouch. Insomma, e questo è quello che riguarda questa funzione, insomma, introdotta in questa nuova versione. Per quanto riguarda le sequenze, possiamo poi decidere di utilizzare la funzione overdub, che ci permette di scrivere mentre la sequenza è in play, no? Quindi adesso ne facciamo una nuova, sempre andiamo a eliminare quella che abbiamo appena scritto e ne scriviamo una nuova. Ok, quindi questa è la. Allora, con l'overdub questo è abbastanza intuitivo e abbastanza semplice. Tenendo premuto il tasto sequencer possiamo inizializzare il pattern, eliminare e cancellare le automazioni che possono essere scritte, quantizzare, decidere la lunghezza della sequenza, addirittura inviare dei program change esternamente. Quindi al richiamo del pattern selezionato, la keystep cambierà il program change di dispositivi esterni collegati, quindi insomma c'è tutto quello che serve. È tutto in un formato, come detto già precedentemente, insomma piccolo, leggero e portatile, diciamo così. Andiamo a vedere invece le funzioni di chord e di scale. Quindi togliamo l'arpeggiatore e andiamo a decidere che tipo. Ogni tanto tocco le strip, non importa, quindi possiamo decidere il tipo di accordo che la tastiera deve generare. Ad esempio in questo caso voglio accordo in quinta, quindi ad esempio ok, molto semplice. Voglio cambiarlo, non c'è problema, abbiamo tutte le combinazioni possibili, quindi in ottava, quinta, maggiore, minore, insomma major 7 piuttosto che di nona, maggiore, minore di nona. Quindi abbiamo tutte le combinazioni possibili e immaginabili. Adesso per esempio mettiamo un minor 7, accordo che a me piace particolarmente. Ma è anche possibile appunto personalizzare quello che la tastiera deve riprodurre, quindi utilizzare un accordo personalizzato. Per farlo, banalissimo, si tiene premuto il tasto chord e andiamo a scrivere
appunto l'accordo facilissimo. Disattiviamo questa modalità e andiamo a generare invece quello che viene definito strumming, quindi un susseguirsi di note che va a imitare, come dire, il plettro sulle corde, no? Quindi come possiamo fare? Andiamo intanto, selezioniamo il tipo di accordo, mettiamo un banale minore e andiamo su strum, dove possiamo decidere se debba essere sincato col BPM oppure possiamo decidere noi in modalità, diciamo, autonoma di quanti millisecondi le note devono essere distaccate tra loro, quindi un po' di più. Andiamo a vedere adesso in una sessione di Luna, faremo una cosa estremamente semplice e rapida, però giusto per dare un'idea. Allora, abbiamo impostato nella mia DAW il canale MIDI 4 per il pad. Ok, andiamo a registrare. Ok, andiamo a registrare il basso che dovrebbe essere sul canale MIDI numero 2. Esatto. Ok, infine andiamo a scrivere appunto una sequenza, quindi sul canale MIDI, se non erro, 3. Ok. Quindi adesso andiamo a scrivere la nostra sequenza. Attiviamo la funzione di sequencer, sempre banco 1, ARP mode 1, cancello, anche il 2 lo cancello, anche il 3 lo cancello, anche il 4 lo cancello. Ok, siamo a 64 steps, canale MIDI nel nostro caso è 3, quindi andiamo a registrare in modalità step la nostra sequenza. Ok, e vediamo il risultato.
Registriamo qualcos'altro? Quantizziamo. Quindi che dire, io sono rimasto veramente colpito da questo strumento, soprattutto per le funzioni, sia per quanto riguarda il sequencer e l'arpeggiatore. Trovo che lo strumento sia estremamente valido, nonché un enorme passo avanti rispetto alla versione precedente. Detto questo, ragazzi, io vi saluto, ci vediamo al prossimo video e alla prossima recensione qui sul canale. Ciao a tutti!